guardate questo gatto! Un micione di lusso! Voi chi siete? Io? Io sono Howler! Siamo i bimbi lupo, bello! Io sono Rip! Ricorda questo nome! Ma voi siete... nuovi! E siete... lupi? Lupi mannari! Cioè, noi di notte ci trasformiamo in lupi, vero ragazzi? Sì, Kevin, è chiaro! Quando sorge la luna ci cresce la pelliccia! Quando sorge la luna ci crescono le zanne! Quando sorge la luna facciamo cose malvagie! Ehi, dovevo dirlo io, cose malvagie! L'ultima volta l'hai detto tu, oggi toccava a me! L'ultima volta toccava a me, ma non l'ho detto, vero? Kevin! Ragazzi, calma! Io proprio non me lo ricordo. Guardate, litigano per una cosa da niente. Ragazzi, ora basta! Hai qualche problema, micio di lusso? Se ho un problema, avete bloccato il mio progetto artistico, sporcato un fumetto e distrutto il parco giochi. È proprio un micio permaloso questo micio di lusso. Tutti i nostri amici sono arrabbiati. Perché l'avete fatto? Beh, perché siamo un invincibile branco di lupi. Facciamo e prendiamo quello che ci pare. Questo parco giochi ora è nostro. Tutta la città è nostra. Sì, per questo mettiamo tutto sotto sopra. Vero, Rip? Perché noi giochiamo così. E a questo gioco giochiamo solo noi. Nel nostro branco non c'è posto per nessun altro. E allora, yippie! Basta così! Super gatto velocità! Oh, che micetto vivace! Tutti pronti, lupetti? Yippie, yippie, yippie! Un attimo! Yippie, yippie! Che ci fanno i lupetti con quel mucchio di vecchie ossa? Non sono solo vecchie ossa, sono preziosi reperti preistorici! Ho rubato più ossa, perciò ho vinto! E invece io? Io ho vinto? Kevin, questo non è nemmeno un osso! È un bastoncino! Hip, hip, non sei un cane, sei un lupo! Un lupo! Lo so, ma è più forte di me! Gara di ossa regola numero uno! Hip, hip, vince il mucchio più alto! No, no! Gara di ossa regola numero... due! Vince l'osso più grande! Sgrana gli occhietti su questo splendore! Con questo osso ho vinto io! No, perché ora me lo prendo io! Quello è il femore del brontosauro! Un osso della zampa! Ecco! Dammelo! Dallo a me! È mio! È mio! Sì, sono la migliore! Ho vinto io! Non lo voglio il tuo ossicino! In quel vecchio e polveroso locale. Vecchio e polveroso locale? Parla del museo! Al gonfaliante! Questo palla di pelo! Ora sono io il vincitore! Ah sì, ne prenderò uno che il tuo al confronto sembrerà meno di un'unghia! Chiunque sia stato è davvero fortissimo! Muscoli da super geco! Ma che cos'è? Super udito gatto! Lassù! Il macigno! State indietro, me ne occuperò io! Questa sì che è proprio un'entrata in scena in perfetto stile Armadilan! Niente male, eh? Chi saresti tu? Io sono Armadilan, il nuovissimo eroe della città! È solo un bambino, proprio come noi! Veramente è un po' troppo grosso come bambino! Che significa il nuovissimo eroe della città? Ops! Scusatemi!
Devo ancora abituarmi ai miei fantastici superpoteri. È per questo che hai fatto tanti danni? Sì, sono davvero desolato. È per via della mia mossa distintiva. L'ho chiamata Rotolata Tuonante! In perfetto stile Armadillan! Ci sto ancora lavorando. Ciao Armadillan! Io sono Gufetta, questo è Gecko e lui è Gatto Boy. Siamo i super pigiamini! Non vorrei aver stretto troppo, considerando il fatto che sono così incredibilmente forte. L'avevo capito, sono super forte anch'io. Sono sicuro di questo, piccola lucertolina. Ehi, magari diventeremo migliori amici. Magari, penso di sì. Credo proprio che mi piacerà essere il nuovo eroe. Beh, sì, dal caso che saremmo noi gli eroi qui. Ma c'è sempre spazio per un altro buono. Grandioso, perché sono già pronto a partire come un missile. State a guardare. Ah, Rotolata Tuonante in stile Armadillan! Sono desolato. Super Gatto Balzo! Povero me! Muscoli da Super Gecko! Gecko! Grazie, Gatto Boy! Tempismo perfetto! Sì! Per fortuna sei veloce, ci è mancato proprio poco. Ragazzi, non so che sia successo. Penso che Romeo abbia rubato i miei superpoteri. Che vuoi dire? È tutto svanito. La super gatto velocità, il gatto balzo, i raggi. Non li ho più. Sono un bambino normale con una maschera. Per tutti i rettili. Ecco a cosa serviva il nuovo raggio laser di Romeo. Tranquillo, ci sarà un modo per riavere i tuoi superpoteri. Lo spero tanto. Sto malissimo. Tutto quello che faceva di Gatto Boy un supereroe è svanito. Oh. Proprio come Romeo. Non per molto. Vista Gufetta! Vedo il suo laboratorio in lontananza. Di qua! Prima Romeo ha detto al robot di prendere le tue misure. E ora che ti ha rubato i poteri, gli sta facendo cucire qualcosa? Il mio nuovo aspirapoteri ha aspirato perfettamente i poteri di quel noioso gattaccio. Se sono riuscito a trasferirli nel mio costume, mi prenderò i poteri della pennuta e della lucertolina. Ecco a te, padrone. Il tuo super costume abbinato al tuo super cervello. Sto arrivando! Mi preparo per decollare! Gecko, che cosa fai? Vuoi provare a volare, eh? Ecco, forse un genio può aiutarti. Mancato! Hai preso solo le mie ali. Wow! Ora sì che posso volare! Ma non nella direzione in cui voglio! Ragazzi, aiuto! Vai, Gufetta! Tieni duro, Gecko! Sto arrivando! Grazie, Gufetta! Figurati, ma volare non è la scelta giusta. Perché non hai usato il mimetismo? Il mimetismo? Davvero? C'è sempre un modo per risolvere i problemi. Oh! Che succede? Ti ho presa, pennuta! Ecco che succede! Finalmente, una via per scendere. Non ci arrivo! Usa le ali per contrastare la forza antigravitazionale! Sono troppo leggera! Non riesco a controllarle! Un super pigiamino a terra! O meglio dire, in aria! Ne mancano due! Dobbiamo sconfiggere Romeo e salvare Gufetta! Io vado dietro a lui! Tu salva lei! Super gatto balzo! Ma io non ho i poteri adatti! Pensa, Jaco, pensa! Volare come Gufetta non ha funzionato! Forse potrei saltare come Gatto Boy! Ma io ho le zampe da lucertola! Non posso saltare come un gatto! Ma la gattomobile può! Mi catapulterò verso Gufetta, aprirò il tettuccio e la prenderò! Per tutti i camaleonti! Ora si parte! Oh! Gattapulta! Afferra la mia mano, Gufetta!
Gufetta! Potete correre, ma non potete nascondervi, piccoli super pigiapelle! Che cosa? Come hai? Non importa, con Jaco che fa da zavorra posso raggiungerti. Super gatto avanzo! Preso! Sarà anche il primo numero, ma è di una noia mortale. Jaco ti sta seguendo, quindi è fuori dal quartier generale. Tutte le altre falene stanno cercando di aprire la porta. Ora che Jaco è uscito dalla base, il mio piano sta funzionando. Presto la base dei super pigiamini sarà mia! Tutta mia! Eccola là! Tanto non mi prendi! Dov'è finita la falena? Lo sapevo, c'è bisogno di me. Super Jaco mimetismo. Cosa? Vento da super gufetta! Ok, Lunetta, restituisci il primo numero della bella saetta. Jaco, che cosa stai combinando alla base con il controllo veicoli? Ma che cos'è? Le mie falene sono nella vostra base, gattino. Ed è proprio il segnale che aspettavo. Ora la base appartiene a me. Super gatto a velocità! Non correre, Lunetta! Le tue falene non potevano entrare. C'è Jaco alla nostra base! Scusatemi, invece sono qui. Dite addio alla vostra base, super pigiapesti! Mini ninja, diamo a quella fastidiosa pennuta un bel saluto forte e chiaro. Aia! Aiuto! Gufetta! Muscoli da super Jaco! Super gatto velocità! Grazie, gatto boy! Basta così, ninja della notte, ti sconfiggeremo! Scusami! Hai forse detto qualcosa? I miei clacson sono forti! Non ho sentito! Quei clacson difensivi sono molto potenti! Dovremmo averli al nostro quartier generale! Perché? Non ci serve il rumore! Abbiamo già tante cose per fermare il ninja della notte! Ragazzi, usiamo i nostri mezzi e smontiamo la fortezza! Sì, così? O potremmo usare un nuovo strumento per fare rumore? Ma Gufetta, non dobbiamo averne uno anche noi solo perché ce l'ha lui! Alla gatto mobile! Super pigiapesti, quando vi deciderete a dirmi che la mia fortezza è fantastica? Coraggio, ditemelo! Mai! E ci riprenderemo anche quegli squalabus! Gatto boy, farò cadere gli autobus dalla torre con un colpo della mia coda! Grande idea, Jaco! E io impedirò che si danneggino! Oh oh! Iniziano a cadere palle appiccicose! Palle appiccicose contro di loro! Ecco, senti questo rumore, ninja della notte! È il miau del gatto! E ora coda in azione! La mia fortezza ha la forza del ninja! Preso! Sai, gatto boy, credo che voglia solo giocare con te. Sì, se avesse altri scopi non si metterebbe a giocare. Giocare? Guardate cosa ha combinato, è una catastrofe! Veramente è quasi tutta colpa tua? No! Vattene via di qui! Gatto boy, non puoi mandarlo via così, è spaventato! Ma è necessario, se c'è un mini ninja significa che il ninja della notte trama qualcosa! Bisogna uscire e dargli la caccia! Al gufaliante! Ah!
troviamo il ninja della notte. Super vista, Gufetta! Io non vedo niente. E tu, Gatto Boy? No, non vedo niente, neanche io. Tu! È venuto con noi. Tu non dovresti essere qui. Sono sicura che vuole solo il nostro aiuto. No, per ragioni di sicurezza devo cacciarlo fuori di qui. Beh, meglio non agitarsi finché non atterriamo. E deve mettere la cintura. Jaco, tienilo sulle ginocchia. Lo tengo io, tanto per essere sicuri che non combini altri guai. Oh no, è meglio se lo dai a me, Jaco. Ecco, ci siamo. Siete contenti ora? Avevo ragione, ci ha fatto precipitare. Jackie Guizzanti, Gatto Boy, sei tu che ci hai fatto precipitare. Vattene! L'abbiamo perso. Forse con la Gatto Mobile saremmo riusciti a raggiungerlo. O se avessimo preso il gufaliante avremmo potuto seguirlo dall'alto. Udito gatto! Vista, Gufetta! Oh, serpenti sibilanti, ci deve pure essere qualcosa alla mia portata. Oh, luci in movimento verso la piazza principale. Va bene, posso seguirle. Aspetta, Jaco. Gufetta, seguilo in volo. Io vi raggiungerò con la mia super gatto velocità. Super mimetismo della Jaco Mobile. Della notte. Ehi! Il più piccolo delle super pigiapesti! Non puoi prendere lo squalobus, ninja della notte! Come faranno i ragazzi a tornare a casa? A chi importa? Voi super pigiamini mi inseguite sempre con le vostre ridicole vetture! Ma adesso anche io ne avrò una! E sarà la vettura più veloce, più bella e più forte di tutti i tempi! Non sarà mai forte quanto la Jaco Mobile! Sarà mille volte meglio di quel coso verde viscido con cui serpeggi da tutte le parti! Impossibile! Può camminare sui muri? Guarda! Disattiva mimetismo! Forse no, ma camminare sui muri non è così strabiliante, soprattutto se puoi contare sulle palle appiccicose! Ah! Oh, sei un ninja malvagio! Mini ninja! Solo io posso fare la risata malvagia! Visto Ramarrino, tu e la tua inutile Jaco Mobile non potete fermarmi! Jaco, stai bene? Si può sapere perché sei andato via da solo? Noi non possiamo proteggerti se ti metti nei non guai! Non ho bisogno di protezione, sono forte, posso cavarmela da solo! Eh? No, dita di burro! Perfetto! Accidenti, cosa succede alla mia super presa rettile? Controllavo da qua giù se Jaco stava bene. Allora, ragazzi, che cosa succede? Non lo so, non riesco più a stare attaccato al palo. Certo che non puoi! Grazie a me ora hai le dita di burro! Quella è una specie di raggio imbranante! Non è una specie! È il più geniale raggio imbranante della storia! Oh no! Jaco è stato colpito! Sì, e ammetti di essere stato colpito anche tu! Guidavi tanto male che Jaco è dovuto uscire dalla Gatto Mobile! Sono imbranato? Io? Non esiste! Osserva la mia grazia felina mentre disattivo quel raggio! Super Gatto Velocità! No, Gatto Boy, fermo! Magari non è stato colpito. Super gatto! Ehi! Dobbiamo proteggere Gufetta da quel raggio. È l'unica che non è stata centrata. Certo, a parte me, ma proteggiamola. Devierò il raggio con questo cartello. Ho le dita di burro! Dai, ti aiuto io!
Per me sarà facile, non sono goffo. State tutti bene? Sì. Cosa? No! Sei imbranata anche tu, pennuta! Ora che il mio raggio ti ha presa con il gira-gira, camminare e volare in linea retta sarà impossibile! Ah! Non volo più in linea retta e non mi fermo! Questa è una vera catastrofe! Voi due ora siete super imbranati! Come facciamo a farvi tornare... L'avevo detto che non ero brava a saltare. Non è colpa tua se non sei abbastanza bravo per il mio piano. Penserò ad un altro piano molto in fretta, comunque. Vieni qui e dammi quei telecomandi, pennuta. Ora puoi riposare. Ah, giusto in tempo per aiutarmi con il mio piano geniale. Piano geniale? Oh, sì! Questo telecomando comanda una sola persona alla volta. Ma quando avrò costruito il rivoluzionario telecomando di Romeo con questi pezzi rubati e gli avrò dato maggiore potenza con una parabola satellitare, sarò in grado di comandare l'intera città in un colpo solo! Installerai una parabola sul laboratorio? No, sciocco gatto! Lo farà lui! Ma io non ho intenzione di farlo! Sì, invece! Va bene, smetti di fare il solletico gatto, vai e faremo tutto quello che vuoi. Ora, amicetto e pennuta, costruite la torre per la mia parabola. Mentre voi lavorate a quella, io finirò il rivoluzionario telecomando di Romeo. Bene, io ho un piano. Romeo ha messo il telecomando nel suo zaino. Mentre io lo distraggo, voi gli strisciate dietro e lo prendete. Non male, ma con la mia idea prenderemo il telecomando grande. Voi lo distraete, io mi intrufolo dentro e glielo rubo. Forse è più sicura a modo mio. Fidati, ho visto Romeo usare i comandi della porta d'accesso prima. Potrebbe essere una trappola. Non preoccuparti, io sono il capo squadra, quindi comando io. Va bene. Romeo! Puoi aiutarmi, per favore? Che cosa c'è, pennuta? Per la torre. Che pali vanno infilate in queste basi? E quando dovrebbe essere alta? Oh, un allarme! Aspetta, ho avuto un'idea. Super gatto velocità! Ops! Che sta succedendo? Cerchi di imbrogliarmi, vero? Bene, da adesso il tuo lavoro sarà più faticoso. No! La mongolfiera! Gufetta, tu segui Gatto Boy! Io prendo la mongolfiera! Posso farcela! Oh, magari no! Ma dove hai imparato a volare così? Io non ne sarei mai stato capace! Sei strepitosa! Grazie. Oggi mi sono comportata in modo molto sciocco. Mi dispiace tanto. Non fa niente, Gatto Boy. Lunaboard! Oh, mio caro Lunaboard! Quanto è bello riaverti! È il momento dell'eroe! Serve la tua abilità di volo per riprendere la mongolfiera e salvare Gecko. Grazie! Ma facciamolo insieme! Super gatto a velocità! Carica super gufetta! Fammi passare, Lunetta! Devo salvare Gecko! Vai! Vento da super gufetta! Gecko! Jack e Guizzanti, ora sono in un bel guaio! Super gatto balzo! Il mio pallone lunare! Come si fa a fermarla? A te, Gatto Boy! Sono qui, Gecko! Niente paura! Manderò via questo doraccio con i miei muscoli da Super Gecko! Ah, ecco un bersaglio perfetto! Vai con la puzza! Oh, Gecko!
Draco! Lo so, e per me è peggio! Dobbiamo lavarti immediatamente con gli spruzzi d'acqua della Giacomobile! Perché non ci dici dove l'hai lasciata? Non è che l'hai persa veramente, Jaco? No, lo so dove l'ho parcheggiata! È solo che so come fermare Romeo! Ora deve preoccuparsi lui di non essere centrato da questo uovo di dinosauro! Quello è l'uovo più grande che io abbia mai visto! Il marcizzatore potrebbe farlo puzzare così tanto! Jack, fermo! Non lo puoi lanciare! E non voglio farlo, però lui andrà via se penserà il contrario! Sì, brava lucertolina! Perfetto! Che puzza! Oh! Preso! Quest'uovo è così vecchio che puzzerà di già! E quando avrò finito, sarà la cosa più fetida che c'è! Nessuno potrà tollerarlo! E io conquisterò il mondo! Jack e Guizzanti vuole rompere quell'uovo antichissimo! Io l'ho preso soltanto perché ero nel panico! Ed ero nel panico perché... perché non riuscivo a dirvi la verità! È il momento dell'eroe! È vero, ho perso la Giacomobile e mi serve il vostro aiuto per ritrovarla. Perché non l'hai detto subito? Perché voi dite che io perdo sempre le cose. Jack, scusaci. Lo sappiamo che non perdi sempre le cose. Stavamo solo scherzando perché questa mattina non trovavi più niente. Ora sappiamo che è persa e possiamo iniziare a cercarla. Ma come si fa a trovare un mezzo di trasporto invisibile? Facile! Super Giacobibetismo! Gufetta, Jaco, allontanatevi da Romeo! Negativo. Adesso obbediamo soltanto a Romeo. Sta succedendo qualcosa di strano. Gatto, vai! Non guardare da questa parte! Ah, sì? Allora facciamo un po' di luce su questo mistero. Palle di pelo! Che cosa? Greg! Amaya! Ci ha rapiti mentre stavamo giocando! È stato facile, non avevano i superpoteri! Ma se voi siete nelle gabbie, loro chi sono? Allontanati da loro, Gatto Boy! Il visualizzatore ha parlato di robot! Quindi questi non sono Jack e Gufetta! Ah! No, ma tu hai pensato che lo fossero, mentre sono solo le mie incredibili copie robot! E se non avessi perso il mio circuito, anche tu avresti il tuo! Un circuito stampato? Intendi questo? Il mio circuito stampato! Non fare troppo il furbo, bel gattino! Presto i miei robo Gufetta e il robo Jaco metteranno anche te in gabbia! Domineremo il mondo e tu non potrai più fermarci! Gatto Boy, liberaci così possiamo aiutarti! Non senza i poteri! Tranquilli, ora vi prendo i pigiamini! Cercavi questi, micetto mocciosetto? Già, i loro pigiamini sono miei! E anche tu lo sei! Questi robot hanno gli stessi poteri di Gufetta e Jaco! Oh no! Sono molto meglio! Guarda questo! Poteri extra? Non è corretto! Ti avevo avvertito! Ci ho messo anni per costruire un computer per alimentarli! Ma adesso i miei robot sono imbattibili! E anche io lo sono! Ho la coda congelata! Un effetto temporaneo, ma durerà abbastanza a lungo da metterti in gabbia! Tocca a te, Robo Jaco! Ballate anche voi! Perché non canti al nostro concerto? Il concerto! No! Oh no! Così hai messo fuori uso il mio super Jaco mimetismo! Cosa? Non preoccuparti, anche Jaco è un tuo fan. Bene, bene. Una lucertola ballerina. Quello che serve a una pop star come me per il suo show. Mi sarà di aiuto mentre canto. Sono una pop star! Ehi, dove sono finiti tutti? Forza, mini ninja. Proviamo un'altra stanza. Molto meglio. Mi dispiace, io non ho mai paura. Ma poi ho pensato a quando sarò davanti a tutti al concerto di domani. Non ti preoccupare, Gatto Boy. E ora che si fa? Temo che il concerto non si farà. Aspettate! Ho avuto un'altra idea! Wow! Questo è perfetto! Per me! Iniziamo lo show!
Allora, io legherò gli strumenti a un'estremità della corda, mentre Gufetta ti porterà l'altra estremità sul soffitto. Per tutti i camaleonti, posso tirarli su con la mia super presa rettile! Io sono una pop star! Come può pensare di cantare come una pop star? Noi suoneremo molto meglio sul palco domani sera. Noi? Noi sul palco? Hai legato tutti gli strumenti? Credo di sì. Allora Jaco può tirarli su. Ballate anche voi! Perché non canti al nostro concerto? Il concerto! No! Oh no! Così hai messo fuori uso il mio super Jaco mimetismo! Cosa? Non preoccuparti, anche Jaco è un tuo fan! Bene, bene! Una lucertola ballerina! Quello che serve a una pop star come me per il suo show! Mi sarà di aiuto mentre canto! Sono una pop star! Ehi, dove sono finiti tutti? Forza, mini ninja! Proviamo un'altra stanza! Molto meglio. Mi dispiace, io non ho mai paura. Ma poi ho pensato a quando sarò davanti a tutti al concerto di domani. Non ti preoccupare, Gatto Boy. E ora che si fa? Temo che il concerto non si farà. Aspettate! Ho avuto un'altra idea! Wow! Questo è perfetto! Per me! Iniziamo lo show! Allora, io legherò gli strumenti a un'estremità della corda, mentre Gufetta ti porterà l'altra estremità sul soffitto. Per tutti i camaleonti, posso tirarli su con la mia super presa rettile! Io sono una pop star! Come può pensare di cantare come una pop star? Noi suoneremo molto meglio sul palco domani sera. Noi? Noi sul palco? Hai legato tutti gli strumenti? Credo di sì. Allora Jaco può tirarli su. Oh!